Buongiorno a tutti. Prima di tutto vogliamo ringraziare tutte le persone che hanno organizzato questo incontro oggi in quello bello posto del Casino di San Pellegrino, un luogo magnifico. Siamo felici di essere con voi oggi. Mi presento, sono Francesco Berlinghi, sono il presidente del GAL Castagniccia Mare Monti e accanto a me c'è Eric Bereni che è incaricato di missione in questo GAL. La nostra pretesita ha di parlare in francese e c'è una signora che ha da fare la traduzione perché sarà più facile, e per me e per voi. Donc, notre intervention s'articulera autour de trois parties. Quindi il nostro intervento si articolerà su 3 punti. D'abord, une présentation de notre territoire et de notre GAL. La presentazione prima di tutto del nostro territorio e del nostro GAL. Ensuite, des exemples d'expérience de transition écologique dans l'agriculture, dans notre Castagniccia. Poi inoltre tutte le nostre esperienze relative alla transizione ecologica nel nostro comune di Castagniccia Mare Monti. Et enfin, un exemple de bonne pratique avec 2 entreprises, Terre d'Agrumes et Agricors. E in seguito le esperienze relative ai risultati ottenuti da 2 imprese che hanno lavorato proprio nella transizione ecologica. Le thème qui a été choisi pour cette rencontre, innovation et transition écologique, est un terme qui nous intéresse particulièrement. Il tema, la tematica che è stata scelta per questo incontro, innovazione e transizione ecologica, è un tema che ci interessa moltissimo. Parce qu'il concerne, il nous oblige, il va nous obliger dans les années qui viennent à repenser notre façon de produire, de consommer, de travailler, donc de vivre. Perché è una tematica che ci obbligherà a riflettere e a riformulare tutto il nostro modo di vivere, il nostro modo di lavorare anche. Donc nous allons commencer évidemment par la première partie, c'est-à-dire la présentation du territoire. Adesso iniziamo dalla prima parte, la presentazione del territorio. Alors, je ne vais pas évidemment vous accabler avec tous les chiffres qui sont là. Non vi citerò tutte le cifre, tutti i dati numerici che abbiamo qua a schermo. Simplement, je voudrais vous dire que notre territoire n'a pas grand-chose à voir avec les vôtres. Però una cosa importante da considerare è che il nostro territorio non ha niente in comune con il vostro. C'est un territoire qui est beaucoup plus petit, beaucoup moins peuplé, qui compte beaucoup de chômeurs. È un territorio molto più piccolo, molto meno popolato, con molti disoccupati. Et qui a une caractéristique très, très importante et qui a déterminé les choix que nous avons faits au niveau de notre programme. Però c'è una cosa molto importante che tengo a dirvi, è che questo nostro stesso territorio ci ha obbligato a prendere delle scelte molto importanti. Nous avons décidé de donner la priorité aux actions. Pardon, je voulais vous dire que ce qui caractérise également notre territoire, c'est le grand écart de développement qui existe entre la partie littorale et le Piémont, les villages. Una caratteristica tipicissima del nostro territorio è la differenza molto evidente che c'è tra tutto il litorale della Corsica e i territori più interni. C'est ce qui nous a poussé à orienter nos choix en privilégiant les actions au niveau des villages et pas du littoral. E questa differenza ci ha, diciamo, un po' come portato a scegliere di dare una preferenza, un privilegio, accordare questo privilegio ai territori più deboli, quelli più indietro, sull'interno del nostro territorio. Donc, diapo suivante, s'il vous plaît.
Ecco, là vous avez les trois axes d'intervention que nous avons choisi de privilégier. Donc, premièrement, la valorisation des ressources locales. Quindi qua abbiamo i tre assi di intervento che abbiamo deciso proprio di privilegiare rispetto ad altri. Il primo asse è la valorizzazione delle risorse locali. Avec le soutien aux filières de proximité et l'accompagnement des démarches collectives. Con il sostegno, questo primo asse, con il sostegno alle filiere di prossimità e anche con l'accompagnamento di tutti i vari passi che riguardano proprio il livello collettivo, della collettività. À ce sujet, je voudrais signaler une expérience qui nous paraît très originale et très intéressante et que nous allons essayer de mener jusqu'au bout dans un village qui s'appelle Carchetto. Allora, in base a questo vorrei citarvi un'esperienza molto interessante da ascoltare per voi che ha avuto luogo in un piccolo villaggio che si chiama Carchetto. Carchetto di un paese che conta 40 abitanti. Con l'estate circa 60, ma l'inverno 40. In questo villaggio 4 persone hanno dans ce village, donc 4 personnes ont décidé de faire des chambres d'hôtes. Di queste 40 persone abitanti il villaggio, solo 4 hanno deciso di organizzare e di aprire delle camere d'hôtes, delle camere per i turisti. Ils ont donc déposé des dossiers dans le cadre du GAL. Certains sont déjà instruits, d'autres sont en cours d'instruction. Hanno depositato tutti i documenti necessari per l'apertura di questa attività. Alcuni stanno ancora aspettando le autorizzazioni necessarie. Leur idée, qui nous paraît donc très intéressante, c'est de ne pas travailler chacun pour soi. E quello che ci è sembrato interessante è che queste persone non volevano lavorare ognuna indipendentemente e distaccata dalle altre. Mais au contraire de travailler ensemble, à un projet commun. Queste persone volevano lavorare assolutamente insieme su un progetto comune. En créant des structures communes qui seront utilisées par les différentes structures d'accueil qui existeront. E quindi creando delle strutture di accoglienza che a loro volta potrebbero essere ricondivise nell'utilizzo anche da altre strutture già presenti sul territorio. C'est une idée qui nous a fait penser à une expérience que nous avons connue en Italie qui s'appelle l'albergo diffuso. Et nous pensons que c'est vers cette chose-là qu'il faut s'orienter et ça nous semble être un très bel axe de développement pour nos villages de la Cassaniccia. Questo è un po' qualcosa, questo progetto è qualcosa che mi riporta a quello che è stato descritto precedentemente sull'albergo, sull'hotel diffuso stamani, qualcosa da condividere tutti insieme. Donc, le deuxième axe, c'est donc le tourisme de village qui est lié avec ce qu'on vient de dire. Il secondo asse di intervento è il turismo di villaggio, un po' quello che abbiamo già detto adesso. Et le troisième, c'est la mobilité et l'économie numérique. Ce matin, quelqu'un a mis en avant l'intérêt de la révolution numérique dans les villages par la possibilité qu'elle offre de travailler dans les villages, le télétravail. Noi lo chiamiamo così, il teletravail. Il terzo asse di intervento è la mobilità e l'economia numerica. Già stamani è stato citato da qualcuno dei colleghi italiani proprio l'importanza dell'economia numerica, quello che con la digitalizzazione potrebbe permettere a certe persone di rimanere nei propri villaggi e continuare a lavorare da lì. In francese usano l'espressione teletravail, da noi usiamo l'espressione inglese smart working. Diapo. Là, vous avez quelques chiffres sur l'activité du GAL. Là aussi, je ne vais pas vous accabler avec tous ces chiffres. Qua di nuovo ci sono alcuni dati relativi alla nostra attività di GAL, ovviamente non vorrei tediarvi con tutte queste cifre. Simplement vous dire que nous avons le sentiment quand même d'avoir réalisé un certain travail. Però abbiamo la volontà di esprimervi il fatto che siamo riusciti a realizzare un certo tipo di lavoro. Avec une très belle coopération avec les porteurs de projets. Con una bellissima cooperazione
sviluppata insieme ai portatori di progetto. Alors je sais bien que ce n'est pas l'objet de la réunion d'aujourd'hui, mais je voulais simplement souligner les difficultés que nous avons, parce qu'il me semblerait intéressant de savoir si on les retrouve dans tous les GAL. So che questo argomento che vado a toccare adesso non è l'argomento di questa giornata di incontro, però vorrei esporvi alcune cose per sapere se anche voi avete incontrato nello sviluppo dei vostri progetti questi nostri stessi problemi. Ces difficultés sont de deux ordres. D'abord, des lenteurs au niveau de l'instruction des dossiers par les services de la région, Corse. Et le deuxième, c'est des délais très longs au niveau des paiements. Allora, ci sono state due difficoltà essenziali che abbiamo incontrato. Una è la lentezza dal punto di vista proprio procedurale di elaborazione di tutta la documentazione richiesta per portare avanti certi progetti, e l'altro è il tempo molto lungo relativo ai pagamenti. Je pense que c'est dommage parce que ça porte atteinte à la crédibilité du processus. Queste cose mi dispiacciono molto perché vanno come a intaccare in modo non troppo positivo l'intero processo, il risultato dell'intero processo. Voilà. Je terminerai moi, pour ma part, après Eric prendra la suite, puis on interviendra tous les deux. Je terminerai donc en vous parlant de l'apport du projet Join en Castagniccia Mare Monti. Adesso, prima proprio di terminare, vi parlerò di quello che il progetto Join ha portato proprio a Castagniccia Mare Monti. Ce sont des choses qui ont déjà été dites par les intervenants ce matin. Il y a d'abord la meilleure connaissance du tissu économique. Si tratta tutte di cose già enunciate stamani dagli altri colleghi italiani, una migliore conoscenza del tessuto economico del nostro territorio, grâce à la cartographie, una mappatura et au recensement des meilleures pratiques dans notre territoire. Je ne vais pas vous les expliquer, vous les citer et vous expliquer tout ce à quoi elles concernent. Je vous signale simplement que parmi ces meilleures pratiques que nous avons recensées sur notre territoire, en figure une dont vous aurez l'occasion d'entendre parler dans ces demain, puisque nous avons parmi nous Muriel Cresté, qui est la directrice d'une entreprise qui s'appelle Realia. Dunque, abbiamo attraverso questo primo punto della migliore conoscenza del nostro tessuto economico sviluppato una mappatura di 59 imprese innovative del nostro territorio. Abbiamo sviluppato anche e potuto elencare, perché le abbiamo identificate e riconosciute, 18 esperienze innovative con 5 migliori pratiche messe bene in evidenza. Di queste 5 migliori pratiche sentirete parlare domani, mi è stato detto, di una miglior pratica assoluta che si chiama Realia, ne parleranno domani. Et donc, parmi les apports, il y a évidemment le fait de partager avec vous nos expériences. Ça, on l'avait déjà fait lorsque nous étions venus au lac de Garde, l'occasion de construire des projets communs. Et chez nous, tout ça va déboucher sur la création d'une fabrique à projet, c'est-à-dire une structure dont on a parlé ce matin dans les autres témoignages qui ont eu lieu, une structure de conseil et d'accompagnement des porteurs de projets, surtout des jeunes. Abbiamo avuto anche con questo nostro progetto Join a Castagniccia Mare Monti l'occasione di condividere le varie esperienze, confrontare le idee, scambiare le buone pratiche con i nostri 5 partner principali. Questa è stata anche l'occasione di costruire dei progetti comuni, di allargare il nostro campo di azione, migliorare la promozione delle operazioni e creare delle nuove reti. L'opportunità poi di creare sul territorio una fabbrica di progetti, come è già stato annunciato stamani da altri colleghi italiani, una specie di agenzia per lo sviluppo economico locale in partenariato con le strutture di accompagnamento che già esistono sul nostro territorio.